Ciao a tutti, io sono Lorenzo Ice Cream dei DaMove, assieme a me sono venuti qua sulla mia sinistra Fabrizio, begli occhi smallone da Arese, e poi qui sulla nostra destra il verticalista, colui che mette a rischio i canestri di tutta la Calabria, Davidevano, Cam. Noi DaMove siamo un gruppo che fa basket freestyle, geriamo l'Italia e l'Europa dal lontano ormai 2000, quasi tutti noi arriviamo dal basket giocato, campetti, streetball, tornei, e adesso in realtà facciamo più che altro i performer, quindi un vero e proprio spettacolo che portiamo in giro un po' dappertutto in varie situazioni. Io ho conosciuto Lorenzo e Fabio quando erano quasi all'inizio del percorso dei DaMove nel 2004, quando ero piccolissimo, avevo 14 anni, ero un metro e sessanta, uno scricciolino, li ho conosciuti, un metro e sessanta, più o meno così, e li ho visti, mi sono appassionato subito, poi giocavo, e poi da lì è cominciata tutta questa cosa, ho cominciato a girare con loro ed è dal 2004 che sono nel gruppo. Il tempo è bello, c'è il mare, si mangia bene, speriamo di non rilassarci troppo e di essere carichi per lo spettacolo. Cosa farò questa sera? Ma c'è quel numero 3,60 schiaccianoci che è la mia specialità. Però non posso svelare troppo perché sennò poi sul mio c'è da dire poco, salterò, salterò tanto stasera. Vado distinto, sono un saltatore istintivo. Se arriva almeno fino qua, sul quadratino bianco del tabellone, quindi la parte alta del quadratino, allora è pronto a schiacciare. Se il canestro sta in piedi fino alla fine ci sarà da divertirsi. sicuro che tenga. Un po' di canestro, quindi secondo me possiamo cominciare. I nostri precedenti recenti in Calabria, con Cam, sono stati un po' travagliati, diciamo soprattutto per il canestro di pizzo. No, lui... Paga l'organizzatore, quindi Mario in questo caso stasera. Ma il canestro tiene lì da 50 anni qua. Niente che posso arrivare io e portarlo a rovinare tutto. Su con le mani per Lorenzo, Ice Team! Siamo io, Fabrizio e Canderi. Allora, guardate bene il quadratino. Allora, non sono pronti? Voi pure! Be so big, I'm sippin' on never come, shittin' on me all with the boom, boom! Oh! Woohoo!